Immacolata Immacolata, Immacolata cammina, c'è la serigia Ma esce, metti da questa parte E perché? Perché Annina è più piccola e ci aspetta alla sinistra Ma hai sentito? Ma poi ci stava la sinistra Sittà La verediera storia a cui raccontarvi voglio di un passionato imbroglio che incominciò così la verginella Agnese del cuore suo meschino al chierico Peppino prezioso dono fe Già fidanzato era il chierico fetoso ma commettendo abuso due femmine ingannò mentre sarava al cuore la buona fidanzata badava la cognata che era più buona ancora Su questo infame intreccio armato di ciombone il rigido a scalone pegliava notte d' Agnese di nascosto scriveva la sua pena legata alla catena del suo segreto amore Costretto dagli eventi il chierico ad un tratto organizzò un bel ratto e un giorno l'arrattò Dopo aver fatto il guaio la figlia di a scalone con una confessione del peso si sgravò Ma per sgravarsi meglio la povera infelice anche alla levagisce la storia confessò Prima del lieto evento sedotta e abbandonata fu pure strapazzata dal duro genitor Poi nel geloso onore il genitor ferito a diventar marito il chierico invitò Ma per piegar Peppino no non bastò a scalone ci volle la prigione e qualche brigadier E mentre che a scalone pensando alla famiglia trovava l'altra figlia un giovane d'onore Peppino sull'altare sfiorò le bianche dita di Agnese ormai pendita l'anello rinfilò E anche a Rite che ti rimandano indietro Minore N6 No Con la faccia dove vuoi arrivare Che vergogna Cosa vai a fare Oh la serba, la serba voglio fare No signor No, la serba Brutto demonio parte di sto luogo Per l'aria, per l'acqua, la terra, lo fuoco Per l'aria Bello La serba Che Grazie a tutti.